Nel cuore del Mediterraneo, dove il mare bacia la terra con la lentezza di una memoria antica, sorge una città che non si limita a esistere, ma pulsa, respira e racconta. Questa è Napoli, una città nata da un mito e forgiata dal fuoco, dove la roccia vulcanica del Vesuvio incontra il canto delle sirene e ogni pietra, ogni gradino consumato dal tempo, sussurra un frammento di eternità. Qui la storia non è relegata ai libri, ma scolpita nei muri scrostati, nei profumi che danzano nell'aria, nelle voci che risuonano tra i vicoli stretti come vene. Napoli non è uno scenario, è un'anima, un organismo vivente, fatto di contrasti e armonie, di caos e bellezza. È una città che si racconta senza parole, attraverso il fruscio dei panni stesi al sole, lo sfrigolio dell'olio nei vicoli al tramonto, lo sguardo fiero della sua gente. E mentre altrove il tempo scorre lineare, qui si aggroviglia su se stesso, si incanta e si spezza, come una melodia antica suonata a memoria. Benvenuti nel respiro profondo di Napoli. Ogni grande storia comincia con un canto. Per Napoli fu quello di una sirena, Partenope. Una creatura senza tempo, emersa dalla schiuma degli abissi, il cui pianto dolce e disperato, si dice, incantò i naviganti e diede nome a queste sponde. È qui, tra promontori di tufo e acque che raccontano silenzi millenari, che Partenope trovò riposo. Ed è qui che i greci, ascoltando quell'eco di leggenda, fondarono Neapolis, la nuova città. Ma Napoli non nacque solo da pietra e calce. Nacque da desiderio, da presagi, da uno sguardo rivolto a oriente. Tra il rumore delle onde e la danza lenta delle barche, i coloni posero le prime fondamenta di un destino straordinario, un crocevia di genti, lingue, dei e commerci. E da allora Napoli non ha mai smesso di cantare. Quel canto, oggi, vibra nei suoi muri, nei suoi miti, nei suoi ritmi incalzanti. Non più voce di sirena, ma melodia umana, stonata, intensa, inimitabile. È l'inizio di una storia che, come tutte le grandi storie, non ha davvero una fine. Attraverso i secoli, Napoli è stata desiderata, conquistata, plasmata. Come un gioiello in bilico tra sacro e profano, è passata di mano in mano, di impero in impero, accendendo ambizioni e alimentando leggende. Dai Normanni, che le diedero rigore feudale agli Angioini, che la elessero capitale europea della cultura medievale. Poi vennero gli Aragonesi, e con loro l'eco di una Spagna solenne, bastioni più alti, castelli che sfidano il cielo, e una corte che ospitava artisti e filosofi. Ma ogni splendore ha il suo prezzo. I Borbone la trasformarono in metropoli illuminista, con teatri, giardini e università. Eppure, sotto i lampadari di cristallo, le ombre si facevano più fitte, la povertà cronicizzata, i quartieri popolari relegati, l'eco dei moti rivoluzionari. Napoli è stata capitale e periferia, nobildonna e serva, faro e abisso. E in ogni epoca chi è passato ha lasciato un'impronta e un'ombra. Ma nessuno l'ha mai piegata del tutto. Perché Napoli non si conquista. Si sfiora, si teme, si ama, ma non si possiede. Ci sono città che mostrano il proprio volto e altre che sussurrano segreti. Napoli li custodisce nei suoi vicoli, nelle sue profondità, nel silenzio delle sue pietre. Qui l'identità non si dichiara, si intuisce. Tra le curve inquiete di Spaccanapoli e le pieghe dimenticate del rione Sanità si annida un'anima che sfugge all'occhio distratto. È nei dettagli che Napoli rivela la sua verità, nell'intonaco scrostato di un palazzo seicentesco, nel lume tremolante di una nicchia votiva, nel fruscio lieve di passi su una pietra consunta dal secolo. E poi c'è il sottosuolo. Una città sotto la città, una Napoli sepolta ma non muta, cunicoli greci, acquedotti romani, rifugi di guerra, ogni strato, un'epoca, ogni cavità, un respiro trattenuto. È lì che la storia sussurra il suo dialetto,
mescolando umidità, eco e memoria. Ma anche in superficie, tutto parla. La luce tagliente che scolpisce gli angoli dei quartieri spagnoli, l'odore di caffè che si confonde con l'incenso e le risate ruvide che rimbalzano tra balconi troppo vicini. Napoli non grida chi è, te lo confida, se sai aspettare. Ogni sapore, ogni ricetta, ogni aroma è un documento. E come ogni documento racconta povertà e ingegno, fame e festa. In una terra dove il pane non sempre bastava, il popolo ha imparato a sfamarsi con la creatività. Ha reso il poco, molto, e il molto, sublime. Così nacque la pizza, figlia delle mani callose e del forno ardente, regina di un popolo che faceva della semplicità un atto rivoluzionario. Così nacque la pastiera, dolce di Pasqua, in cui la dolcezza del grano e il profumo dei fiori d'arancio univano sacro e profano in un solo respiro. Ogni piatto porta con sé il peso di secoli e la leggerezza delle domeniche. Il ragù che cuoce lento per ore non è solo una salsa, è un rito familiare, è tempo che si fa sapore. È l'attesa di un pranzo che sa di casa e appartenenza. E poi ci sono i mercati, teatrini a cielo aperto. Lì, tra grida, battute e pesci che ancora guizzano sui banconi, si legge un'altra pagina di Napoli. Una pagina scritta con il profumo del basilico, la consistenza ruvida del tarallo, la dolcezza spigolosa della sfogliatella. In ogni pietanza c'è memoria, in ogni boccone un capitolo. E se la storia ufficiale si scrive nei palazzi, quella vera si cucina nelle case. Napoli è teatro, è maschera che ride e piange nello stesso respiro. È voce che canta, anche quando il mondo tace. Non è solo una città, è un palcoscenico perpetuo dove ogni vicolo è sipario e ogni piazza, proscenio. Qui la vita si recita con fierezza, a volte con rabbia, spesso con una commozione dissimulata dietro un sorriso stanco. Come nel teatro greco, la tragedia e la commedia non si alternano, convivono. La maschera di Pulcinella ne è il simbolo eterno, bianca, ambigua, capace di beffare i potenti e consolare il povero. Napoli è Pulcinella, e Pulcinella è Napoli. Ride, sì, ma mentre ride trattiene un dolore antico che affiora negli occhi di chi osserva. E poi c'è la musica, perché se la parola manca, Napoli canta. Canta quando nasce un figlio, quando si saluta un amico, quando si vince e quando si perde. Canta nei quartieri, tra le corde di una chitarra, nei cori di uno stadio, nelle radio accese sulle soglie delle case. Canta per resistere, per amare, per dimenticare. È in questo canto che la città si fa eterna. Una città che non ha bisogno del silenzio per fermarsi, perché anche nel silenzio più profondo, Napoli continua a parlarti. Con un gesto, con uno sguardo, con una voce che non si spegne mai. In questa città il tempo ha un altro passo. Qui la memoria non si conserva, si canta. Napoli non si visita. Napoli si abita, si sogna, si ama. A Napoli il tempo si piega, si distrae, non corre, si ferma a bere un caffè, si incanta davanti a un tramonto sul mare, si lascia sorprendere da una risata che scoppia all'improvviso, tra sconosciuti. Qui il presente non cancella il passato, lo porta a braccetto. Le lancette non impongono, suggeriscono. E ogni secondo sembra avere un sapore pieno, vissuto. La memoria non è un archivio muto. È una voce che si leva da una canzone stonata nel vicolo. È una fotografia sbiadita incollata su un muro. È il nome di un nonno urlato dalla finestra. A Napoli la storia non si studia, si tramanda col pane, con le mani, con il cuore. E chi viene lo scopre presto. Non basta guardarne i monumenti o assaggiarne la cucina. Napoli si concede solo a chi resta, a chi ascolta, a chi lascia che il caos gli attraversi l'anima. Perché questa città non si limita a mostrarsi,
ti accoglie, ti provoca, ti trasforma. Napoli non è un punto sulla mappa, è una condizione dell'animo, un battito lento che si insinua e non ti lascia più. Si abita, sì, ma anche quando te ne vai, continua ad abitare te.